Così tu seguirai questo insegnamento. Dopo a luglio noi faremo il nostro In the month battesimo. of July, we'll be baptized Come Gesù ha fatto. as Jesus did. Noi siamo il modello perché vogliamo seguire il nostro Re. We are doing it because we want to follow our King, Colui che ha cambiato la storia della nostra vita. who changed the story of our life. Amen. Amen. Andiamo nel Vecchio Let's Testamento, go to Old nel Testament, libro dei Numeri. Book of Numbers. Numeri, fra le 5 primi libri che Mosè aveva ricevuto la rivelazione. Book of Moses. Noi possiamo vedere almeno Numeri 21 Numbers chapter 21 dal versetto 4. from verse 4. Vecchio Testamento, Old Testament. tra i 5 primi libri della Bibbia. Noi possiamo leggere Numeri 21, Numbers chapter una realtà che è 21 successa in Israele. verse 5. Leggerò dopo questo, inizierò a spiegare questa. Poi i figli di Israele partirono dal monte Or, dirigendosi verso il mare Rosso per fare il giro del paese di Edom. E il popolo si scoraggiò a motivo del viaggio. Il popolo quindi parlò contro Dio e contro Mosè, dicendo: perché ci avete fatto uscire dall'Egitto per farci morire in questo deserto? Poiché qui non c'è né pane né acqua e siamo nauseati di questa miserabile cibo. Allora l'Eterno mandò fra il popolo dei serpenti ardenti, i quali mordevano la gente, e molti israeliti morirono. Così il popolo venne da Mosè e disse: abbiamo peccato perché abbiamo parlato contro l'Eterno e contro di te. Prega l'Eterno che allontana da noi questi serpenti. E Mosè pregò per il popolo. L'Eterno disse quindi a Mosè: fa un serpente ardente e mettilo sopra un'asta, e avverai che chiunque sarà mosso e lo guarderà vivrà. Mosè fece allora un serpente di bronzo e lo mise sopra un'asta, e avveniva che quando il serpente mordeva qualcuno, se questi guardava i serpenti di bronzo, viveva. Amen. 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 Questa storia è una storia miserabile per il popolo di Israele. This is a sad story for the people of Israel. È successo nella strada, nel cammino nel It deserto. happened in the wilderness. Mentre che loro camminavano nel deserto, When they were walking in the wilderness, Dio aveva provveduto per loro. God provided everything for them. Dobbiamo sempre capire la profondità della parola di Dio per We noi. must understand the deepness of the word of God for us. Noi possiamo vedere la radio di Dio in questa We versetto. can see the words of God in this verse. E prima di vedere la radio di Dio, possiamo vedere il suo amore verso il But suo before we popolo. see it, we have to consider the love of God. Dio ha fatto tutti, vedendo un popolo che sta soffrendo. God did everything, seeing his people that was suffering. Dio ha visto la sofferenza e le difficoltà di questo popolo, ha mandato Mosè. God saw the suffering of his people and sent Moses. La Bibbia dice che Dio ha detto che io ho sentito la sofferenza del mio popolo. God said, I heard the suffering of my people. Ho sentito il grido che è venuto verso di me nel mio trono, ho sentito questo. I heard from my throne, I heard their cry. E così io sono sceso per liberare il mio popolo. Then I came down to free them. Ha detto Mosè, io ti farò Dio per loro affinché loro possano vedere in te la mia salvezza. He said to them, he said to Moses, I will make you a God upon them, and they will see my salvation. Dio ha usato Mosè per liberare il suo And popolo. God used Moses to make free his people. E loro sono usciti dall'Egitto. And he came out of Egypt Perché Dio aveva amore verso di loro, non voleva la loro sofferenza. because God loved them. He did not want them to suffer. E Dio l'ha fatto uscire perché lui aveva un compito. God brought them out because he had a plan for them. Lui voleva portare loro da un luogo dove c'è He gioia, wanted to bring them in a place where there is joy, dove c'è tranquillità, where there
is rest, che loro possono vivere con tranquillità e con so gioia. that they can live a peaceful life. Perché dall'inizio della creazione Dio non ha mai voluto che noi possiamo soffrire. Because from the beginning it was not so. God did not want us to suffer. Lui non vuole che noi possiamo rimanere nella He does sofferenza. not want us to remain in suffering. E così lui ha fatto in modo che questo popolo possa uscire per andare a un luogo dove c'era tutte le So cose. he brought his people out to bring them in a peaceful place, Dove c'era un tempio che loro potevano servirlo. where it will be a temple where they could have served him, E così loro potevano servire Dio con tutta la gioia senza essere schiavi di nessuno. and to serve him with all joy without being in slavery anymore. E in questo cammino del deserto So in the wilderness, Dio ha fatto tante grandi opere nella loro vita. God operated many miracles in their lives, Ma ogni tanto nel deserto c'era tanto scoraggiamento. but most of the time they were discouraged. Il popolo ogni tanto camminava con Dio, ogni tanto si stancava e si lamentava. The people were complaining, they were getting tired. Dio, avendo l'amore verso il suo But popolo, having love for them, ha sistemato un piano. God sent a plan. Ha visto che c'era tanti problemi fra loro. He saw that there were many problems among them. Ha visto che loro dovevano camminare per 40 anni per i loro sbagli nel deserto. Because they have to work during 40 years because of what they did. Ha detto, io sostenerò il mio He popolo. said, I will sustain my people. Anche se loro sono sbagliati, io almeno lo sostenerò. Even though they went wrong, but I will sustain them. E così Dio ha aperto il cielo. And God opened heaven. Che ogni mattina lui mandava un cibo speciale per i So suoi. every morning he was sending to them a special meat, Lui mandava un cibo speciale per aiutare ogni mattina a special food to them every morning. il suo popolo. His people, Loro avevano il cielo aperto they saw the open heaven ogni mattina. every morning. Un miracolo. A miracle. Perché almeno in cielo c'era tanti angeli Because there were many angels in heaven che lavoravano la manna ogni giorno that they were working, they were doing that manna every day. per mandare loro l'indomani a questo popolo che era nel deserto. To send it to them. Dio ha sistemato il cielo. God fixed everything. Dio ha mobilizzato tutti gli angeli per fare questo miracolo. Then God mobilized all his army to do all these things. E questa è una realtà fatto, vissuto a questo popolo. That's the reality they experienced in their life. Dio ogni mattina mandava la manna, vedete che una pioggia che scendeva dal cielo Every morning God was sending manna to them. That non means era una pioggia di acqua, it was not a rain, it was not the rain of water, ma era un pane speciale che Dio mandava per il suo but it popolo, was a rain of a special bread that God was sending to them. che loro dovevano mangiare soltanto questo giorno, non l'indomani. That they had to eat for that day, not to keep for tomorrow. Dio aveva provveduto per questo popolo. God provided everything for his people. Lui ha fatto tutto affinché non possono mancare nulla. He did everything for them to don't let them lack anything. Lui aveva dei progetti per loro, ha detto voi per adesso avete obbedito a me, avete disobbedito a me, God had many projects for them, but when they disobeyed him, e prima di arrivare nel terreno che io ho preparato per voi, but before you reach the land that I've prepared for you, io vi aiuterò adesso. I will help you now. Io provvederò per I voi. will provide for you. Sistemerò le vostre I will fix vite. E noi everything. possiamo vedere nel deserto And we can see in the il wilderness miracolo di the Dio. miracle of God. Qualcuno poteva avere un vestito Someone could have a cloth e avere sempre questo stesso vestito e crescere con questo. and they wear the same cloth. They grew up with those clothes. Il vestito cresceva con la persona che lo The portava. cloth was growing up with the person as he was Perché growing non up. c'era un posto dove si poteva fare tante altre cose. Because there was not anywhere else that they could have done all those things. E la scarpa cresceva con la persona che cresceva. Even their shoe were growing up with them, along with Questa è them. la mano miracolosa di un Dio grande. That was a miracle hand of God. E noi possiamo vedere qua questo popolo And we can see here, these people, che viene davanti a Dio, hanno iniziato a gridare, but before God they came and they began to complain. hanno iniziato a fare il giro del Mare Rosso. They began to go around the Red Sea. La Bibbia dice così nel versetto quando il popolo si scoraggiò And the Bible says the people got discouraged per motivo di questo viaggio. because of the trip they had. Nel deserto c'era tanto scoraggiamento.
in the desert, on the wilderness, there is many discouragement. Il viaggio era davanti a loro, Everything was before them, e loro sono scoraggiati. but they got discouraged. Questa realtà accade anche nella nostra vita di ogni This giorno, reality happened in our life today, nella vita che Dio ci ha dato, in the life that God gives us, è questo modo che noi viviamo. that in the way we live, Noi ci chiamiamo figli di Dio, we call ourselves sons of God, e viviamo tanti scoraggiamenti nella nostra vita. but we are experiencing many discouragements in our È life. come se le cose non funzionano bene, It's as if the things are not working good. è come se Dio non fa nulla per It's noi, as if God is doing nothing for us. è come se il cielo è chiuso per noi. It's as if heaven is closed for us. Noi iniziamo a lamentarci e a sgridare a Dio. And we began to grumble, to murmur, and to shout to God Ed è il motivo di questa viaggio che noi abbiamo in questo mondo. because of this race that we are running. Ricordiamoci che noi siamo pellegrini. But remember that we are pilgrims. Nessuno di noi rimanerà per sempre in questo No mondo. one of us shall remain here forever in this earth. Per rimanere noi dobbiamo essere con Gesù. To remain alive, we have to be with Jesus. E una volta con Lui noi rimaneremo per sempre in questa vita. And if we are with Him, we shall remain forever Bene, questa alive. viaggio che noi abbiamo, come loro hanno avuto questa viaggio nella loro But vita, in this trip that we are, as they had in their life, nel deserto, tempo difficile, camminare a destra e a sinistra, in the wilderness, walking going through a tough time, hanno detto no, basta, sono iniziato a scoraggiarci. they said enough, and they began to discourage Non themselves. vedevano più la manifestazione della grazia di Dio nella loro They vita. did not see anymore the manifestation of the grace of God in their life. Ogni tanto non c'era pane, non c'era acqua, They were not bread, they were not water, mentre che c'era sempre la mano di Dio, la provvidenza di Dio per la loro vita. but the providence of God was there in their life. E così loro hanno iniziato a sgridare contro Dio e contro And Mosè. they began to shout against Moses and to grumble. E loro si sono ribellati contro Dio. And they rebelled themselves against Hanno God. detto delle cose dure a questo Dio. And they said wrong things to Hanno God. detto, ma Signore, che cosa serva d'uscire di là per venire a farci morire nel They deserto? said, God, why did you brought us out and to bring us here and to kill us? Non era meglio che noi possiamo rimanere schiavi in Israele che venire in Egitto, che venire qua per It was soffrire nel better for deserto? us to remain in Egypt than to come and suffer here in the wilderness. Questa era una parola profonda nel loro cuore. That was a deep word in their heart. Per dire a un Dio che li ama, che li ha portato avanti. To tell God that loves them, that brings them out. E così Dio si è arrabbiato verso questo And comportamento. God got angry against them. E così lui ha mandato questa serpente contro di And loro. God sent them serpents. Affinché questa serpente possa andare e essere serpenti veramente velenoso. That was a venomous serpent went to them. E quando loro ti davano un morso, da giro di qualche tempo tu moriva. And after that, the serpent bites you and bites them, and they die after some minutes. Perché Dio ha visto l'amore che aveva con questo popolo. Because God, considering the love that He had with Tutto for quello che lui his ha people, fatto per il suo popolo. all the things that He did for them, Il piano che lui ha sistemato per loro. the plan that He set for them, Per la durezza del loro cuore Dio ha potuto cambiare certe cose. but God changed some things because of their hearts. Ha voluto adattare le cose per la loro vita. So God adapted the things according to what they had. La volontà totale di Dio era portare questo popolo direttamente dall'Egitto, direttamente alla terra promessa. The total will of God was to bring them from Egypt directly to the promised land. Ma la volontà permissiva di Dio non era far loro girare, ma Dio ha dovuto far loro girare perché non hanno capito la sua volontà. But God made them to go around in the wilderness because they did not understand His will. Per non eliminare questo popolo, Dio ha detto allora io tollerare la generazione che non hanno creduto a me. To not kill them, all of them, God said that I will eliminate all this generation that did not believe in me. Affinché questa generazione che rimanerà che possa venire e entrare nella città che ho So that portato. the remaining generation will enter in
promised land. E noi vediamo questo scoraggiamento che loro hanno avuto nel deserto. And we can see the discouragement they experienced in the Hanno desert. camminato, hanno visto che le cose non andavano. They walked and they said that things was not going well. Avevano sete, avevano bisogno di mangiare altre cose, però mangiava soltanto la stessa cosa. They were thirsty but they wanted to eat other things, but they were eating only the same thing. Come tante persone si lamentano, noi facciamo sempre la stessa cosa, mangiamo sempre la stessa cosa. As many people are complaining, we are eating almost the same thing. Mentre che Dio aveva provveduto per loro, per aiutare loro ad andare avanti, per sistemare la loro vita. But God was helping them, carrying them forward and fixing their lives. Oh popolo di Dio, dobbiamo fare attenti in modo che noi ci lamentiamo davanti a Dio. People of God, we must be very careful when we are complaining Ci ourselves. sono certe cose che fa che noi possiamo sempre girare nella nostra vita senza mai trovare tranquillità dentro di There are noi. many things that we say that will make us wander and going around without finding rest. E quando Dio ha visto questa mandato questa serpenti velenosi, And when God saw this, He sent a serpent. e loro sono iniziati almeno a distruggere questo popolo che si lamentava davanti a And that lui. serpent began to destroy these people that was complaining before him. Ma come ogni storia della Bibbia ha un'esplicazione, ha una rivelazione del modo futuro, But because every story in the Bible has a revelation, Dio attraverso questa atto voleva rivelare alla sua chiesa la sua volontà. through this story, God wanted to reveal His will to the church. I serpenti era un mandato lì per distruggere, The serpent was sent there to destroy them, per ferire le persone, to wound them, portare danno nella loro vita, to damage their lives, affinché loro possano morire so subito, that they can die directly. perché loro sono ribellati verso il loro Dio. Because they rebelled themselves against God, La ribellione verso Dio rebellion against God spinge a Dio di mandare questa serpente per distruggere le nostre vite. will constrain God to send a serpent to you to destroy your life. E noi possiamo vedere qua quando il popolo ha visto che loro sono sbagliati, And when people found themselves that they went wrong, si sono avvicinati da Mosè e hanno detto noi adesso riconosciamo che abbiamo peccato they went verso to te e Moses, Dio. they said that we recognize that we went wrong and we recognize that we have sinned against you and against God. Prega il tuo Dio affinché lui possa avere compassione di noi. Pray God that He can have mercy upon us. E Mosè ha sentito la voce del popolo e è andato verso Dio e ha gridato a Dio. And Moses went to God and cried to God. E Dio le ha dato una strategia per togliere questo problema che c'era fra il suo popolo. And God gave him a strategy to solve the problem. Ha detto tu prenderai un serpente, He said, you shall take a serpent. tu farai un serpente di bronzo, You shall make a serpent of brass. tu prenderai un legno che tu metterai lì e tu farai almeno mettere questa serpente sopra. And you shall put that serpent on a pole. E chiunque sarà morso e guarderà questa And serpente anyone that will raise his eyes to look at that serpent sarà guarita. will be healed. Chiunque sarà morso Anyone that was bitten e guarderà questa serpente di and will bronzo look at the serpent sarà guarita. will be healed. Popolo di Dio. People of God. Ogni tanto noi pensiamo sempre che il serpente è almeno sempre segno di Satana. Every time we think that serpent is only a representation of Satan, E questa serpente qua rappresentava il male, il danno. but this serpent here was the image of wickedness. Era il peccato che era entrato nella vita del suo popolo. It was the sin that came into the life of his people. E così tante persone sono morte per questa serpente, tante persone hanno peccato nella loro vita. And many people that since that time they was bitten by this serpent. E così questo peccato almeno sta rovinando la loro vita. And the serpent was causing damage in their life. E questa morsa dei serpenti crea danno nella loro vita. And was creating damage into their life. E così anche loro hanno visto Mosè, aiutaci. And they cried to Moses, they said, help us. E Dio ha sistemato una strategia per aiutare questa And popolo. God sent a strategy to help that people. Il soccorso di Dio verso il suo popolo. The succor of God to his E people questa è una realtà che è rimasta oggi attraverso il mondo. is a reality today. Quando noi andiamo nella farmacia, quando andiamo all'ospedale, noi vediamo questa sembola di un serpente
che mettano un legno per guarire il suo popolo. That when we go to a pharmacy, we can see that the sign of cross with the serpent. E per ricordare il suo popolo della guarigione che Dio ha sistemato nella loro vita. To remind the people of God that the healing that He brought to His people. Il serpente qua rappresentava il male, il danno che era dentro la loro vita. The serpent here was representing evil that came down in that camp. Perché peccare è ribelarsi di Dio. Because to sin is to rebel against God. Chiunque si ribella di Dio vive nel peccato. Anyone that is rebelling himself against God is committing a sin. E il peccato ci porta alla morte. And sin will bring you to death. Così come loro sono ribellati a Dio, Dio ha mandato questa serpente per portare loro alla morte. As they rebelled against God, God sent the serpent to carry them to death. Perché Dio vuole ricordare alla sua chiesa che ogni peccato porta alla morte. Because God wants to remind to His church that every sin will carry you to bring you to death. Noi dobbiamo sistemare le nostre vite affinché Dio possa operare nella nostra We vita. must fix our life until God shall operate in our life. Tu potrai avere un battito di scoraggiamento nella tua vita, ma alzati e cammina. You can face a battle, you can face a tough time, but you have to rise up and to continue to work. Perché Dio ha tante cose da fare nella tua Because vita. God has many things to do into your Dio life. ha tante cose da sistemare nella tua He vita. has many things to fix into your life. In your Il life. deserto ti serve per crescere davanti a Lui. Wilderness is useful to you to grow up. Senza deserto non capiremo mai la grazia di Dio nella nostra vita. Without going through the wilderness, we shall not understand the grace of God. Senza il deserto di Dio non possiamo capire il valore di scegliere Dio nella Without nostra going through desert, we will not be able to understand the true value of following God. La volontà di Dio è che ognuno di noi possiamo cercarlo in tutte le forme The possibili, will of God for us is to seek Him with all our heart, affinché noi possiamo trovarlo e servirlo in tutta la nostra to vita. find Him and to serve Him with all our mind. Oh popolo di Dio, People of God. la ribellione verso Dio ti spinge fuori dalla sua volontà. Rebellion against God is setting you apart of the will of God. Ma Dio stamattina ti sta dicendo che Lui voglia soccorrere la tua vita. But this morning, God is telling you that He wants to succor you. Lui sa, forse c'è un serpente che è entrato nella tua He vita. knows maybe there is a serpent that has entered in your life. C'è una cosa che è entrato nella tua vita e ti sta rovinando la There vita. is something that has entered into your life and causing damage. Perché ogni peccato è come un veleno nella nostra vita. Because any sin is like a poison in our life, Questo veleno mano a mano che va avanti ci porterà alla morte. and is carrying you little by little to death. Perché chiunque è fuori dalla volontà di Dio muore Because anyone that is out of the will of God shall die con i suoi peccati in his sins, e non potrà mai godere la presenza di Dio dopo la morte. and we will not be able to experience the grace of God after his death. E così Dio ti sta ricordando stamattina And God is reminding you this morning che c'era risposta per questo peccato. there was an answer for this sin. C'era una risposta per questa veleno di questa So serpente. there was a solution for this poison that the serpent brought to them. Se il serpente ti ha morso, If the serpent bites you, se dentro di te tu hai avuto un morso dentro di te che ti sta facendo male, and if you have had something that is causing damage into your life, forse questo peccato ti ha portato dentro di te l'ira, maybe that sin brought hunger to you into your life, o tu sei depressi nella tua vita, or you are experiencing depression, tu hai la collera nella tua vita, and you are always annoyed into your life. se dentro di te tu sta portando l'ansia, la preoccupazione di ogni giorno, Maybe you have anxiety, you are sorrowful. vuol dire che questa serpente ti ha già morso, That means that the serpent has already ha bites creato you un veleno dentro di and te. has injected a poison into your system. E Gesù ha la capacità di cambiare questa But storia. Jesus has the capability to change the story. Soltanto Cristo può soccorrere la tua vita. Only Jesus can intervene and succor your life. Gesù è l'intervento rapido per la tua Jesus vita. is the first intervention into your life. Quando c'è un problema di malattia a casa tua, tu puoi chiamare un numero verde direttamente per essere aiutato. When there is a problem, there is a sickness into your family, you can call the free number. E noi abbiamo un numero verde per Gesù. And we have the free number, phone number. Amen. Amen. Abbiamo un numero verde per il We have cielo. a free phone number Lui ha of detto heaven. invocami e
io He ti says, ascolterò. invoke me and I will listen to you. Ti farà vedere le grandi cose che tu non puoi I will capire. let you see great things that you are not able to Abbiamo un understand. numero verde per il nostro You Dio. have the free number of E God. Dio vuole che noi possiamo avvicinare da And Lui. God wants us to go to Him Quando abbiamo la depressione nella nostra when we are vita, experiencing depression quando le cose non stanno funzionando, and things are not going well in our life, quando tu stai camminando questa vita non riesci a capire lo scopo della tua and you vita. are going without knowing the total goal of God into your life, Mentre che tu stai tastonando a destra, a sinistra, non vedi nulla davanti a te. and you are wandering, you are not able to see anything. Questo non vuol dire che Dio non è con te. That does not mean that God is not with you. Questo vuol dire che tu sei ancora nel deserto. Dio sta lavorando nella tua vita. But that means that you are staying in the wilderness and God is walking into your life. Perché Lui vuole farti crescere. Because He wants to make you grow. Lui vuole che questo veleno che c'è dentro di te sia totalmente So distrutto. He wants to destroy all, to remove all this poison that you have into your system. E chiunque era morso del serpente poteva guardare questo legno dove c'era questa serpente di bronzo e era guarito. Anyone that was bitten by the serpent could have raised up his eyes to look at the serpent and to experience healing. Chiunque poteva guardare Anyone that was looking at the serpent era totalmente guarito. was healed. Oh popolo di Dio, People of God, questa realtà è oggi anche nella this nostra vita. reality is still here today. Tanti di loro sono rimasti così, sono morti. And many of them, they remained there and they died. E c'era anche fra loro chi era morso, guardava questo legno con questa serpente, non era morto. But there were some of them that looked at the serpents and they experienced healing. La ribellione ti fa uscire dalla volontà di Dio. Rebellion is bringing you out of the will of God. La ribellione verso Dio ti porta dentro di noi scoraggiamento, Rebellion will bring discouragement into your life. depressione, Depression, tristezza, sorrow, ansia, anxiety, incertezza per il nostro and futuro. incertitude about the future. E tutto quello sono un veleno che Satana mette dentro di noi per impedirci di avere la gioia del nostro And futuro. all those things are poison that Satan has injected into our E life. Dio aveva un piano per il suo popolo. But God has a plan for His people. Chiunque guardava questo legno, Anyone that beheld dove c'era questa serpente aveva la guarigione. people where they were the serpents experienced healing. Così le farmacie adesso, l'ospedale sono sempre della guarigione per il And popolo di Dio. hospital today or pharmacy, they have this representation of the cross with the serpents. Per il popolo nel mondo, For the people of the world, perché di là vedono almeno una salvezza, una soluzione per loro. because from them that place they can found a solution for their lives. E Dio aveva fatto questo perché aveva una soluzione per il suo But popolo. God did this because He had a solution for His people. Il veleno della ribellione portava alla morte, The poison of rebellion brought death, ma il serpente di bronzo portava la vita. but the serpent of brass brought life. Andiamo a vedere Giovanni 3, Let us go to Nuovo Testamento, John chapter 3. Giovanni 3, versetto 14. John chapter 3, verse Giovanni 3, John chapter 3, dal versetto 14. from verse 14. E come Mosè innalzò il serpente nel deserto, così bisogna che il figlio dell'uomo sia innalzato, affinché chiunque crede in lui non perisca, ma abbia vita eterna. Poiché Dio ha tanto amato il mondo, che ha dato il suo unigenito figlio, affinché chiunque crede in lui non perisca, ma abbia vita eterna. Amen. Amen. Dio voleva dare vita al suo popolo. God wanted to give life to His people. Come Mosè ha alzato questa legno senza sapere che era simbolo del nostro Gesù As Cristo. Moses lifted up that word without knowing that it was a symbol of Jesus Christ our Savior. Chiunque era mosso, Anyone that was violent, chiunque aveva problema nella sua vita, anyone that had problem into his life, chiunque aveva depressione nella sua vita, and he had depression in his life, chiunque aveva odio nel suo cuore, that had hatred in his heart, chiunque viveva nell'ansia nella sua that vita, was living in anxiety in his life, chiunque viveva nella scoraggiamento nella sua that was vita, living in discouragement in his life, poteva guardare a questa legno, could have looked at the wood, a questa serpente di bronzo che era in questa legno, at the serpent that was rose up,
Sempre il nostro Gesù Cristo symbol of our Jesus per Christ essere to salvato. be saved. Gesù è la soluzione della tua vita. Jesus is the solution of your life. Gesù è colui che vuole cambiare la soluzione della sua He's vita. the one that is bringing solution into your life. Lui vuole darti quella che manca nella tua He wants to vita. give you what you lack. Lui vuole almeno riempire il tuo He cuore. wants to fill up your heart Lui vuole rispondere alle cose che tu non riesci a and rispondere. to answer to your questions. In questo viaggio che noi abbiamo in questo mondo, In this trip that we are in this world, dobbiamo non abbandonare la strada che Lui ha stabilito per we shall noi. not abandon the way that He has established for us. Lui ha detto poi avrete tribolazione in questo He said, you mondo. shall have tribulation in this world. E ricordatevi che io sarò sempre con voi. Remember that I will be always with you. Gesù sarà sempre nella tua vita. Jesus will be always in your life. Lui sarà sempre lì quando tu avrai questo morso dei serpenti. That when you will be binded by the serpent, Quando ci sarà scoraggiamento nella tua vita, quando ci sarà un peccato nella tua when vita, discouragement will come, when the sin will come into your life, Lui verrà per cambiare la soluzione, per darti He guarigione. will come to bring solution, to give you healing. Perché il peccato è una malattia che ci porta alla morte. Because sin is a sickness that is carrying you to death. Ma Gesù Cristo è la risposta che ci dà la vita eterna. But Jesus Christ is the answer that gives you the eternal life. Abbandona il tuo peccato e scegli Gesù. Abandon your sin and choose Jesus. E la tua vita cambierà. And your life will change. E la tua vita And your cambierà. life will change. Il tuo futuro è nelle sue Your mani. future is in His hands. Il tuo futuro è nelle sue Your mani. future is in His hands. Lascia Gesù guidare la tua Let vita. Jesus guide your life. Lascia Gesù guidare il tuo Let futuro. Jesus guide you. E le cose cambieranno per And te. things will change for you. Lui è un Dio vero. He's a true God. Lui è un Dio potente. Powerful God. Lui ha dato tutta la sua vita per He te. gave all His life for you. Alla croce lui ha detto, Padre, In the cross He said, io lascio il Father, mio spirito a te. I give you my spirit. E lui ha dato per te. And He gave it for you. Lui ha sacrificato la sua vita per He te. sacrificed His life for you. Per sistemare la tua vita. To fix your life. Per dare tranquillità dentro di To te. bring rest into your Per life. aiutarti a avere una vita sicura. To help you to have a secure life. Lui ti ha creato, ti ha rivelato che tu sarai con lui. He created you and He revealed to you that you'll be with Him. Lui ti ha creato per portarti in cielo. He created you to carry you in heaven Affinché tu possa vivere con lui. so that you can live with Him. E che tu possa scendere in questo mondo per regnare per sempre con lui. And in order that you may reign forever with Him. Questa è la volontà del tuo Padre. That is the will of your Father. E nessuna cosa di questo mondo deve allontanarti dalla volontà di And Dio. nothing of this world shall make you to be astray of God. E Paolo poteva dire che cosa mi allontanerà dall'amore di Dio. And Paul said, what thing shall make me to be out of the will of God? Essa tribolazione. Is the tribulation. Anche se un angelo scendeva dal cielo per dirmi va via di Dio, io non mi allontanerò di Gesù. Even if an angel comes down right from heaven, it will not make me to go astray. Nessuna cosa deve allontanarti dall'amore del tuo Dio. Nothing shall make you to go far away of the will of God. Leggiamo l'ultimo versetto così concludiamo Giovanni 15, John chapter 15, dal versetto 6 al versetto 7. from 6 to 7. Giovanni 15, John chapter 15, 6 a 7. 6 to 7. La Bibbia dice così: se uno non dimora in me, è gettato via come un traccio e si secca. Poi questi tracci si raccolgono, si gettano nel fuoco e sono bruciati. Se dimorate in me e le mie parole dimorano in voi, domandate quel che volete e vi sarà fatto. Amen. Amen. Gesù ha detto così: Jesus said, se voi dimorate in me if you abide in me, e che le mie parole dimorano in voi, and my words abide in you, se noi dimoriamo in Lui, if we abide in Him, se noi scegliamo Gesù, if we choose Jesus, abbandonando tutta la ribellione che si può essere come il mondo si è ribelato verso Dio, abandoning all revelation as the world rebelled against Him, e loro vivono sotto la sofferenza di questa morsa del serpente. and they are living under the consequences of the motion of the serpents. Per loro questa morsa è lenta, ma alla fine della loro vita non potranno vivere. But at the end of their life, they shall die.
Ma Gesù ti sta dicendo, But Jesus is telling you, se uno non dimora in lui, if one does not abide in him, è gettato fuori. is rejected. È come un calcio It's like a trash. che è tagliato, It's like a branch that was gettato cut fuori, and cast forth pronto a essere bruciato. and ready to be burned. Noi, Dio non ci ha preparato per andare a bruciare But l'inferno. God did not create us to go to burn in heaven. Dio ti ha preparato per il cielo. God has created you and prepared you for Tu heaven. devi godere il regno del You cielo. must experience the kingdom of heaven. Devi godere la sua volontà. And you must experience His will. E la Bibbia dice, sì, voi dimorate in me. And the Bible says, if you abide in me, Se tu dimora nella sua volontà, if you abide in His will, se tu cammina, scegli di fare la sua volontà, and you choose to do His will, e che la sua parola, la Bibbia, rimane dentro di te, and His word abide in you, lui ti sta dicendo, voi potete chiedermi tutte le cose che voi He volete said that you can ask anything you want, e vi sarà fatto. and it will be done to Il you. successo della tua The vita, success of your il life, successo del tuo the futuro, success of your future, e lasciare Gesù guidare la tua if you vita. let Jesus guide your life. Dimora nella sua presenza. Abide in His presence. Non lasciare l'ira di Dio spingere un serpente nella tua Don't let vita. the wrath of God send a serpent into your life. Non dobbiamo ribellarsi verso Dio. You shall not rebel against God. Abbiamo scelto Dio. We have chosen Nel God. deserto avremo tribolazioni, In the wilderness we shall experience avremo tribulation. problema. We shall have E lui ci problems. ha promesso But He promised che us mai ti lascerà, mai ti that abbandonerà. never He will let us, never He will E lui abandon ti us. sta rassicurando questa mattina And He's assuring you this morning, che se tu dimori in lui if you abide in Him e che le sue parole dimora in te, and His words abide in you, tu potrai chiedere tutte le you cose. can ask anything you La want. Bibbia dice domandate un ordine, domandate quelle che voi The volete. Bible says it's a command. Ask whatsoever you want. Tutto quello che tu vuoi, domanda a tutti Anything you want, ask Him. e lui ti He risponderà. will answer you. Perché lui sa che ogni tanto viene il scoraggiamento, Because He knows that most of the time discouragement will come. che viene il problema nella nostra vita. The trouble will E come. lui vuole che noi possiamo rimanere fermi a But lui, He wants us to abide in Him. che non possiamo uscire fuori dalla sua volontà. We shall not waver out of His will. Perché fuori dalla sua volontà ci sono serpenti velenosi che viene a distruggere le nostre Because vite. out of His will there are all those serpents that are coming to destroy our life. Nella sua volontà c'è Gesù Cristo, But in His will there is la Jesus Christ. salvezza della nostra The vita, salvation of our la life. gioia del nostro The joy futuro, of our il future. cambiamento del nostro The futuro. change of our future. Gesù Cristo Jesus è il Christ, simbolo della tua the vita. symbol in your Lui è life, Re dei is Re, the King of il Kings, Signore di the Signori. Lord of Lords. Non c'è un Dio come There is Lui, no God like e Him. non c'è un nome che è uguale a There Lui. is no name that is equal to His name. Lui ha ricevuto il nome al di sopra di ogni He nome, received the name above all other names. affinché nel nome di Gesù So that in the name of noi Jesus, possiamo cambiare le cose. we can be able to change Oh things. popolo di Dio, People of God, stamattina Dio ti ha this parlato. morning God has Qual è la spoken scelta to che tu vuoi fare? you. What is the choice will Che you cosa make? tu vuoi scegliere? What will you choose? La ribellione ti fa fuori la volontà di Dio. Rebellion will bring you out of the will of God. Ma se noi dimoriamo in Cristo, But if we abide se in noi Christ facciamo la sua volontà, and we do His will, Lui ci porta a vita. He will bring us life. Lui ci guarisce da ogni delle nostre He malattie. will heal us for all our sicknesses. E Lui ci prepara la terra promessa. And He's preparing the promised La land for us. benedizione per il tuo The futuro. blessings for your future. Cerchiamo il nostro Dio. Seek God. Come Mosè ha gridato a As Dio. Moses cries to God, Tu puoi gridare a Dio you stamattina. can cry to God this Signore, morning. stendi la tua mano nella mia Lord, vita. stretch your hands into Stendi my la tua life. mano nella mia vita. Stretch out your hands in my Sistema life. la mia vita. Fix my Ho life. bisogno di te. I need you. Ho bisogno del tuo aiuto. I need your Gesù power. Cristo, Jesus Christ. tu sei morto You died per darmi to gioia. give me joy. Io voglio questa gioia. I want this joy. Io voglio vivere una vita completa. I want to experience the fullness of life. E Dio ti sentirà And God will e hear Lui ti you risponderà. and will answer you. Amen.